Bentrovati qui dallo stadio Zoboli di Carbonia, allenamento, oggi è martedì, allenamento in preparazione della prossima partita, si gioca ad Ardea, una cittadina vicino a Ostia che tu conosci molto bene, siamo in compagnia del mister del Carbonia Calcio Marco Mariotti. Insomma, come vedi questa sfida, siamo all'inizio della settimana e stai già preparando la partita di domenica prossima. E questo è come tutte le partite già Renato, avrà una storia a sé, perciò noi la prepariamo bene, ragazzi sono concentrati. Ci è dispiaciuto non giocare domenica perché non abbiamo dato continuità alle nostre prestazioni, ma sono sicuro che faremo la nostra figura, faremo una buona gara. Poi sai, il risultato è dato da tante componenti che non possiamo adesso analizzare, quelle si analizzano dopo, però sono sicuro che i ragazzi anche oggi si sono allenati bene, stanno finendo l'allenamento, perciò sono molto ottimista. Ecco, ho avuto modo oggi tra l'altro di intervistare il mister del team Nuova Florida, ha avuto ottime parole nei tuoi confronti, insomma gli ho chiesto proprio del Carbonia, mi ha detto è allenato da un grande allenatore, quindi noi chiaramente dovremo stare molto attenti alla prossima partita. No, io ringrazio Bussone, ma è un ragazzo giovane, che è il secondo anno che fa la D, ma è un ragazzo che ha ottime prospettive, ha idee chiare, ha un'ottima filosofia di gioco. Io lo ringrazio delle belle parole che ha speso, ma sicuramente insomma dopo tanti anni non so se sono meritate o no, se l'ha detto evidentemente le pensa, lo ringrazio adesso e poi lo ringrazierò di persona domenica. Ecco mister, parliamo un attimo di questo problema Covid, purtroppo non si è giocato domenica scorsa qui allo stadio Zoboli, l'altra formazione campana ha dovuto dare forfait perché c'è stato un caso di Covid nelle sue fila, la Torre stessa ha dovuto rinunciare alla trasferta di Nocera Inferiore, insomma è un'annata un po' difficile sotto questo aspetto, no? Sì, diciamo questo che ci ha colpito, questa pandemia ha cambiato e penso che cambierà anche i nostri usi e costumi, no? Proprio di noi esseri umani, proprio in tutto il globo, in tutto il mondo. Per quanto riguarda l'aspetto calcistico, noi possiamo allenarci bene, possiamo fare tutte le cose fatte bene, professionalmente ottime, poi però non dipende da noi quello che succede, non dipende esclusivamente dalla nostra volontà. Quello che dispiace, che io dico sempre con una vena un po' polemica, è che tanti cavalcano questa ondata del Covid per interessi personali, invece questo è un problema di tutta l'intera umanità che secondo me si deve risolvere e si potrà e si risolverà sicuramente, ma anche con uno spirito ottimistico. Tante volte vedo i media che sono pessimisti proprio da nascita, invece noi l'essere umano, la storia lo insegna, abbiamo superato tante pandemie, tante brutture della vita che ti dà, e perciò la viviamo tranquillamente, la viviamo con il rispetto delle regole, quello che dico a tutti, rispetto delle regole, e le regole vanno rispettate e sono sicuro che ne usciremo, speriamo, al più presto. Ecco mister, in definitiva insomma domenica scorsa hai avuto un po' di problematiche sotto l'aspetto numerico per quanto riguarda i giocatori, questa settimana invece nel Lazio recuperi qualche calciatore? Recupero sicuramente Piredda da squalifica e Ogianosi che già fa parte del gruppo anche oggi. Speriamo che Roberto Cappai si possa inserire domani nel gruppo e poterla avere a disposizione, non so per quanti minuti domenica, e stiamo anche recuperando Tete, sicuramente se non sarà per questa domenica massimo la prossima o fra due domeniche sarà a disposizione, avremo tutto il gruppo al completo, però diciamo che quelli che si sono disimpegnati fino adesso l'hanno fatto egregiamente, hanno fatto bene, perciò sono contento. Ecco, in definitiva siamo a 2 mesi e mezzo dal tuo arrivo a Carbonia, sono stato uno dei primi ad intervistarti, facciamo un po' un resoconto di questa tua esperienza qui nella città mineraria. Un'esperienza positivissima sotto tutti gli aspetti, professionali ma anche di vita, esperienza importante, un'esperienza che mi sta completando, perciò a oggi è una bellissima esperienza. Insomma, per domenica cosa potevi dire ai tifosi? Insomma, seguiranno certamente la partita su Radio Luna. Di seguirla, che saranno fieri della squadra come sono stati fino adesso, in questo piccolo periodo che siamo stati insieme. I ragazzi hanno sempre onorato la maglia, lo faranno anche domenica e sicuramente andremo là per giocarci le nostre carte e per cercare di portare a casa i 3 punti. Poi il campo ci darà la risposta, ma noi stiamo lavorando per quello. Grazie di cuore a mister Mariotti, naturalmente saremo domenica in collegamento diretto proprio da Ardea per la partita tra la formazione del team Nuova Florida e Carbonia Calcio 1939. Grazie a tutti per la cortese attenzione, da Renato Scaro a tutti voi la più cordiale. Buona serata. Ciao mister, si saluta così oggi. Oggi? Ciao a tutti.